Ed eccoci qui di nuovo ritrovati, bentornati in questa piazza virtuale, eccoci alla seconda fase della giornata. Come sapete tutti, il nostro focus sono i nostri giovani studenti universitari, ma come ormai da tradizione ci piace puntare l'attenzione su studenti ancora più giovani. E quest'anno infatti abbiamo invitato sul nostro parco virtuale i giovanissimi Alice, Davide, Ginevra, Mario, Virginia e Vittoria, che sono del Deledda International School di Genova, che ci racconteranno questo progetto che si chiama MOON, Model United Nations, con la loro esperienza di simulazione come diplomatici durante una conferenza delle Nazioni Unite. Che dire ragazzi, good luck! Good afternoon. We are Alice Marrucci, Vittoria Lombardo, Virginia Minasso, Mario Drovota de Barbieri, Davide Minasso and Ginevra Camusso. We want to thank Enactus for the opportunity they are giving us by allowing us to participate to their 2020 national competition. We recognize ourselves in the Enactus University students, as we also want to achieve great results. Who knows, maybe in a few years we will be part of an Enactus team as well, and we will compete with the new Enactus generation. Today, we are going to present you our activities and experiences with the United Nations. Model United Nations is the simulation of the conferences of the United Nations organs for students. Its aim is to engage young adults to learn about diplomacy, public speaking, international relations, and to debate on global issues. A Model UN conference includes different committees, in which every student represents a different country or a non-governmental organization. Students are divided in existing committees, groups of delegates who meet to make decisional plans, resolutions, to negotiate a solution for the given issue. Each committee focuses on a specific topic, such as the social, cultural, and humanitarian issues for SOCUM, or the educational, scientific, and cultural issues for UNESCO. In this last committee, one of the most discussed topics is ensuring quality education, the fourth Sustainable Development Goal of the United Nations. Quality education is a topic to which we are particularly tied thanks to the ideology of our school, which allows us to follow a program which is equal in all the IB schools around the world. We are 6 high school students and we are currently studying in an international baccalaureate school in Genoa, Italy. We are part of the Deledda International School Model United Nations Club, the MUN Club. We all started the Model UN as a way to gain confidence in public speaking, and it soon became our passion. School gave us many opportunities to develop our cooperational and debating skills by allowing us to participate to international conferences around the world. This year, due to the COVID-19 pandemic, we came out with the idea of organizing our This Many Moon conference as an alternative way to approach MUN during the lockdown. We decided to focus our attention on the United Nations human rights which inherit to all human beings, regardless of race, sex, nationality, ethnicity, language, religion, or any other status. Human rights include the right to education, which we are particularly tied to, thanks to our school's ideology. International baccalaureate schools believe in the IB learning profile, a broad range of human capacities and responsibility that go beyond academic success. They imply a commitment to help all members of the school community learn to respect themselves, others, and the world around them. The IB learning profile includes 10 characteristics, and these are the ones which best suit a delegate: open-minded, communicators, thinkers, reflective, balanced, principled, and inquirer. Our school decided to add one: passionate. Passionate refers to a person who has very strong feelings about something or a strong belief in something. We became passionate about the MUN thanks to the learning by doing teaching of the IB. And it has been 6 years since we have the MUN Club and we are eager to continue it. Throughout the years, we understood the importance of Model UN as a way to improve collaboration, communication, and thinking skills.
which we think are very important for our future careers. At the beginning of April, we started organizing a conference, the DIS Mini MUN. Since we are dealing with the coronavirus, many students did not have the resources to follow online lessons. We noticed that humans continue to suffer for gender inequality, especially when we talk about education in less economically developed countries. Therefore, we decided to include the topic in the UNESCO committee to raise awareness on this fact, measures to improve women's education in LDCs. In the conference, there were 3 committees and the International Court of Justice. All the delegates had fruitful debates, despite the difficulties on social distancing. All the committees came up with a valid solution for the topics, especially in the UNESCO committee, where too close passed in order to solve the problem on women's education in LDCs. This is what the House passed. The delegation of People's Republic of China urged the committee's members to conduct lectures in countries with low literacy rate in order to make sure that LDC's communities become aware of the educational programs offered by the UN NGOs. The delegate also recommended to raise awareness on the importance of investing on women's education. Moreover, the committee discussed on allocating teams of teachers and professionals, which will help in the realization of effective school systems and programs in LDCs. While the delegation of the United Kingdom proposed to launch awareness campaigns operated by volunteers in order to educate LDCs communities on the importance of women's education, and to conduct workshops with the same aim. Furthermore, the delegate proposed to increase the public services and facilities to allow women to go to school and have a professional career. The whole House then agreed on the fact that this resolution is also concerning the problem of gender equality, the 5th UN Sustainable Development Goal, since all the clauses don't only promote education in LDCs, but also improvements in LDC societies which would lead to communities in which women and men have the same opportunities. These are just few examples of solutions which were debated during the conference, in which delegates showed their diplomatic skills to agree on action plans in order to solve the issue at hand. The function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education, as Martin Luther King said. The motto United Nations allows the young generation to understand global issues and fight to solve them as if they were in the real United Nations, which is designed to make possible lasting freedom and independence for all of its members. If the United Nations is to survive, those who represent it must bolster it, those who advocate it must submit to it, and those who believe in it must fight for it. Thank you for having listened to our presentation. We hope to have inspired you to start a Model UN club in your university if you do not have one yet. We want to thank again Enactus Italy for this wonderful opportunity. Here are our contacts if you would like to discover something more about the Model United Nations. Eccoci qua e ancora congratulazioni a questi meravigliosi studenti che nonostante la loro giovanissima età dimostrano una grande maturità e soprattutto nutrono un grandissimo desiderio di cambiamento. Siete proprio sulla strada giusta. Speriamo soprattutto di avervi presto nella nostra grandissima famiglia. Il cambiamento è possibile sicuramente grazie a studenti come questi, come del resto ai nostri studenti Enactus, ma anche e soprattutto grazie al sostegno di chi rende tutto questo possibile, i nostri partner appunto. E quindi abbiamo posto loro una domanda: perché è importante sostenere Enactus? Ed ecco qui a voi alcune delle loro risposte. Perché Enactus è un ponte fra generazioni e fra sistema della scuola e sistema delle imprese, ed è un ponte sano perché è ispirato ai principi del mettersi in gioco come individui e come gruppi di lavoro, all'insegna dei principi della sostenibilità del pianeta.
E credo personalmente che sia un piacere e anche una responsabilità importante come aziende e come persone dare una mano ai ragazzi, prima che intraprendano i loro percorsi professionali e prima che siano loro a dare una mano a noi nelle nostre aziende. Noi sosteniamo Enactus sin dalla sua fondazione in Italia, voluta dal nostro AD Daniele Di Cristina. Enactus rappresenta esattamente la nostra idea di come fare business. Con Enactus realizziamo concretamente il nostro ruolo di responsabilità sociale d'impresa attraverso progetti che hanno una forte valenza culturale, ambientale, sociale, etica. Con Enactus sviluppiamo una fitta rete di relazioni internazionali con le più prestigiose università del mondo e con grandi aziende multinazionali. Con Enactus costruiamo la nostra futura classe dirigente attraverso lo sviluppo dei talenti e delle competenze dei nostri migliori studenti universitari. Sì, davvero, con Enactus we all win. Il programma Enactus nasce per mettere alla prova promettenti studenti universitari che cercano in un certo senso di risolvere i problemi del mondo. Questi giovani non sono soltanto il nostro futuro, ma sono anche il nostro presente. Crediamo in questi giovani, che sono unici, tenaci, brillanti e che si sono dati l'obiettivo di costruire un futuro migliore. E sento che abbiamo il dovere sociale e morale di prepararli e accompagnarli. Enactus è un viaggio che è bello da fare insieme. Per identificarsi in progetti sostenibili che abilitano e offrono un percorso di crescita a giovani studenti di talento, per far conoscere il brand del sostenitore, per avere stimoli e feedback rispetto alla nostra attività, per sentirsi utili e mettere a frutto il nostro poco tempo. Insomma, per portare un beneficio tangibile al nostro futuro e a quello delle nuove generazioni. Abbiamo aderito ad Enactus fin dall'atto della sua costituzione. Abbiamo creduto in questo progetto perché abbiamo visto una grande opportunità per il nostro Paese per fare crescere e migliorare l'iniziativa di giovani studenti che vogliono mettersi in discussione e che vogliono confrontarsi con studenti in giro per il mondo. Enactus mette la formazione e l'educazione al centro della propria attività. Riteniamo anche che sia un'ottima possibilità per le aziende che fanno parte di creare un network nazionale ed internazionale, quindi continueremo a sostenerlo anche nei prossimi anni. Ed eccoci qua, bentornati in questa piazza virtuale. È stata un'emozione finora, ma adesso c'è l'altra parte veramente importante e ad appoggiarmi c'è un nostro grandissimo amico, Jack Sintini. Conosciamo da parecchio tempo di Randstad e è stato con noi al primo nostro appuntamento, quindi la nostra prima National Competition che si tenne nel lontano 2017. Eravamo in Triennale di Milano, di strada ne abbiamo fatta tanta ed è veramente un grandissimo piacere riaccoglierti con noi. Quindi Jack, subito buongiorno e benvenuto. Buongiorno Marta, grazie a voi per questo bellissimo invito, sono felicissimo di essere con voi dopo qualche anno, 2017, e è veramente un onore per me poter essere, anche se in virtuale, qui con voi e far parte di questa cerimonia che è fantastica. Sì, esatto, diciamo che questa pandemia ci ha messo a dura prova, però come diciamo sempre non ci siamo fermati, non ci siamo fatti abbattere dalla paura, siamo andati avanti nonostante tutto, lo diciamo sempre, dietro uno schermo, ma assolutamente non abbattuti da nessuna paura. E quindi questa è un po' oggi questa nuova esperienza anche per noi, abbiamo lavorato tanto tutti insieme, il network è eccezionale, quindi possiamo contare su dei partner meravigliosi e su degli studenti davvero eccellenti e quindi questo è proprio il momento conclusivo della celebrazione. Certo, avremmo dovuto essere tutti insieme a Verona, in Calzedonia, lo sai bene, ma sono certa che ci saranno nuove occasioni. Assolutamente sì, avremo altre opportunità per stare presto insieme. Esatto. Oggi abbiamo un compito super speciale che è quello di annunciare i 4 finalisti, ok?
ok, di questa Virtual National Competition, ma vorrei passare loro dei messaggi prima di dire chi appunto ha passato il turno e chi no, perché i messaggi, quelli che tu sei in grado così meravigliosamente di passare, sono quelli che in questo momento è giusto fare. Quindi ti chiedo cosa pensi di questo periodo e cosa pensi del momento che stiamo vivendo, soprattutto legato a questa nostra competizione, a questo nostro voler dare degli impatti positivi nonostante tutto quello che è successo, e che quindi cosa vogliamo passare ai nostri ragazzi in questo momento. Grazie mille per questa opportunità. Allora, intanto inizio un po' presentandomi a questi ragazzi, a tutti voi ragazzi. Io sono un ex giocatore di pallavolo di Serie A, ho giocato per 18 anni in Serie A e ho avuto la fortuna e l'onore di poter vestire la maglia della nazionale per quasi 100 volte. Ho fatto della pallavolo la mia vita e quella è stata assolutamente la mia prima grande esperienza professionale. La sfida più importante della mia vita però io non l'ho affrontata in campo, io l'ho affrontata fuori dal campo, l'ho affrontata in ospedale, perché pensate che a 32 anni, nel 2011, io mi sono ammalato purtroppo gravemente di cancro e ho dovuto affrontare questa grande difficile sfida insieme alla mia famiglia per lunghi mesi, con parecchi cicli di chemio, il trapianto del midollo osseo, quindi potete assolutamente immaginare quanto fossi in difficoltà. Ho avuto la fortuna di superarla. Marta, tu lo sai, la conosci bene la mia storia, ho avuto la fortuna di tornare ad una vita sana, ma addirittura sono riuscito anche a tornare al mio sport e pensate a disputare altre 4 stagioni dopo la malattia, vincendo altri 5 titoli. Io sono stato fortunato, ma ho anche cercato di attivare tante cose, tante competenze che avevo acquisito durante la mia professione, la mia vita prima, e che ho provato a valorizzare all'interno di questo difficile periodo. Mi piacerebbe proprio raccontarvi come io abbia provato a fare squadra con le persone intorno a me anche in ospedale, esattamente come mi avevo insegnato lo sport, come abbia provato a essere disciplinato nelle cure, come quando preparavo un grande torneo, come io abbia provato ad essere veramente bravo su tutto ciò che potevo controllare. Lo sport mi ha sempre insegnato che bisogna cercare di essere concreti, bisogna concentrarci sulle cose su cui tu puoi avere un impatto e poi bisogna confrontarsi con gli altri, valorizzare al massimo le persone che hai intorno a te e le risorse che hai intorno a te per raggiungere un risultato condiviso. Ecco, io anche nella malattia, Marta, ho cercato di portare tutte quelle competenze e provare a valorizzarle al massimo livello, e questo mi ha aiutato ad affrontarla. La fortuna c'entra perché tantissime cose sono fuori dal nostro controllo e in qualche modo devono andare bene, e io questa l'ho avuta. Sono tornato a giocare, sono tornato a vincere con la pallavolo, sono tornato a veder crescere la mia bambina, poter progettare con mia moglie, quindi anche la mia vita privata ha continuato a crescere. Poi, incredibilmente, da quell'esperienza è nata anche una nuova opportunità, e se oggi io sono con voi è perché io oggi lavoro in Randstad. Io sono ormai da 4 anni responsabile della divisione sport di Randstad Italia e ho l'opportunità di lavorare in una grandissima multinazionale che ha la specializzazione della gestione delle risorse umane, e sinceramente non avrei mai immaginato di poter prendere questo percorso mentre stavo ancora giocando. Quindi, se ci penso bene, proprio quella difficile esperienza mi ha aperto questa nuova opportunità. In più io sono anche presidente di un'associazione benefica che porta il mio nome, quindi ho tantissime occasioni in cui poter valorizzare anche quella che è stata un'esperienza assolutamente difficile e che in molti casi è soltanto da dimenticare. Quello che vorrei lasciare molto rapidamente rispetto ai concetti che vi ho un po' raccontato, ma anche a quello che stiamo vivendo, è in assoluto quanto sia importante per me il concetto di squadra. Intanto vi dico adesso, secondo me, che cosa significa fare squadra. Per me fare squadra significa portare valore all'interno di un contesto, a prescindere dal ruolo che si ha e a prescindere da quello che torni indietro. Nel senso che io penso che per fare squadra ad alto livello sia assolutamente necessario concentrarci
sull'altruismo, sul dare. Io devo aver voglia di dare e non devo essere concentrato su quello che mi tornerà se darò 10, mi tornerà 4 o 6 o 20. No, l'atteggiamento deve essere quello: io porto valore perché questa è la cosa giusta da fare. Poi quel valore crescerà all'interno del gruppo se tutti quanti portano il loro apporto, e ovviamente anche io ne trarrò un beneficio, ma quello non deve essere il mio scopo. L'altra cosa che mi piacerebbe portare è che esattamente come state facendo in questo momento, partecipando a questa competizione, o comunque per tutto il lavoro che avete fatto per arrivare a questa competizione, una cosa che io ho capito dallo sport professionistico, dal mio percorso, è che l'allenamento continuo è la cosa più importante, è il valore più importante che ti permette di rimanere ad alto livello per tanti anni, per tanto tempo, perché l'alto livello lo si può anche raggiungere, ma quello altissimo significa restarci, e per restare ad alto livello uno deve assolutamente continuare a formarsi in maniera incessante. Non ci deve essere mai quel senso di sentirsi arrivati, ma la formazione continua, l'allenamento continua è fondamentale. Marta, un professionista dello sport è un professionista 365 giorni all'anno, 7 giorni su 7, 24 ore al giorno. Non esiste che io vada in vacanza e non mi alleni, non esiste che io non stia attento all'alimentazione, non esiste che io non stia attento a non stancare troppo il mio corpo e quindi a non riposare, perché la mia mente deve essere sempre concentrata sulla performance, e la performance deve essere garantita ad altissimo livello se vuoi stare all'interno di quelle competizioni. L'ultima cosa che è molto inerente al periodo che stiamo vivendo è il concetto che secondo me in questa giornata questi ragazzi stanno valorizzando al massimo, e voi anche, cioè quello di dire: io provo a generare valore anche in un momento di difficoltà. E questo è il concetto di antifragilità, che è molto più della resilienza, perché se la resilienza è resistere ai colpi e rialzarsi, però non prevede che tu impari qualcosa, l'antifragilità è un'evoluzione, e cioè io imparo, acquisisco competenze nuove proprio mentre sto vivendo la crisi. Vi faccio un esempio rispetto al percorso della mia malattia. Quando io ero malato e ero in ospedale, ovviamente non mi potevo allenare, non potevo migliorare fisicamente, ogni giorno anzi peggioravo, stavo sempre peggio. Però potevo, se volevo immaginare di tornare a giocare, e la mia speranza c'era, prima di salvarmi la vita, ma poi di tornare anche in campo, se volevo provare a pensare di tornare in campo come un giocatore migliore di prima, allora io potevo dedicare quel tempo che avevo in ospedale, quando mi sentivo un po' meglio, a leggere, a sperimentare, a valorizzare, a incrementare la mia pazienza, la mia capacità di stare anche in una difficoltà. Potevo sentire degli ex colleghi che stimavo molto, per capire come loro gestivano più o meno bene alcuni momenti mentali della gara. E io mi dicevo: ok, tornerò in campo che magari sarò più lento, se ci riuscirò tornerò in campo che sarò magari più lento, salterò di meno, sarò meno forte, però posso allenarmi perché per diventare un miglior atleta dal punto di vista mentale. Ecco, secondo me quello che state facendo oggi ha questo valore: legare un processo virtuoso a un momento difficile. Esattamente quello che stiamo facendo, e l'allenamento continuo a 365 gradi sta alla base proprio del percorso in Enactus, e diciamo sempre a tutti i ragazzi e a tutte le università che entrano a far parte di Enactus: non si risolve tutto in un anno di lavoro e poi semplicemente qui finisce, ma si porta avanti quello che si è iniziato, per cui mi piace pensare che io e te in qualche modo abbiamo iniziato proprio nello stesso momento in realtà, quindi tu hai iniziato questo tuo percorso di coaching in Randstad quando io ho iniziato il mio percorso in Enactus, e anche per me è stato un nuovo inizio quel momento, per cui stiamo percorrendo un cammino insieme anche ai nostri studenti, che ci piace definire come i future leaders, no? E quindi tutto il discorso legato al team building è evidentemente molto forte, e in questo periodo soprattutto abbiamo chiesto loro anche uno sforzo in più, e abbiamo detto come gli studenti Enactus possono avere un impatto anche per venire incontro alle nuove esigenze create da questa pandemia.
E quindi i ragazzi si sono messi all'opera e, per farti qualche esempio, senza citare nomi ovviamente, alcuni dei nostri studenti hanno applicato a delle challenge internazionali e hanno raggiunto anche degli ottimi risultati. Quindi questo è proprio l'allenamento continuo e il fare squadra, sì. tirare fuori il meglio da ognuno proprio. E anche il discorso del feedback che hai detto prima mi piace moltissimo e lo facciamo veramente nostro. E quindi sì, che dire, questi messaggi sono centrali, mi piacciono moltissimo, mi vedi sorridente, non sono per niente tesa, oggi sono sorridente perché è un po' la conclusione di un percorso, no? Certo. Ma quindi adesso io direi che possiamo condividere il mio schermo e arrivare ai final announcement. Quindi dammi un secondo. Dimmi se vedi tutto correttamente. Ti vedo benissimo. Mi vedi benissimo. E quindi io direi che questa è la cerimonia degli announcement finale. Ci siamo, ci vorrebbe un rullo di tamburi, però va bene così. Ci vorrebbe facciamo noi. Esatto. E quindi innanzitutto vi raccontiamo che cosa, ti racconto anche chi si è scontrato questa mattina. Quindi avevamo 10 team suddivisi su 2 league, ok? Rivediamoli un attimo insieme, così diamo a tutti il giusto valore. Nella League 1 avevamo Enactus Unicat, grandi, Enactus Trieste, Olè, Enactus Polimi, bravissimo, Enactus Trento, grande Trento, Enactus Padova. Nella ciao League ragazzi, 2 avevamo Enactus UniVPM, Enactus Verona, Enactus Uniud, Enactus Unimi, Enactus Ca' Foscari. Ci siamo, Jack, ci siamo. Eccoci qua. ci siamo. Ai finalist Vai, announcement. i finalisti. Vado. Allora, della League 1, second place è Università Cattolica di Milano. Wow, Applaudiamo! applaudiamo, grandi. Poi, first place, Politecnico di Milano. Bravissimi, molto bravi. Per quanto riguarda la League 2, il second place va a Università Politecnica delle Marche. Grandi, grandi le Marche. E first place va Università Statale di Milano. Perfetto. Quindi 3 milanesi e una marchigiana. 3 milanesi e una marchigiana vanno in finale. Quindi a breve comincia il final round. Quindi chiedo a tutti coloro che sono connessi di connettersi sulla nostra piattaforma italy.enactus.org. Direi che ci siamo. Il nostro lavoro l'abbiamo fatto e quindi direi che ci possiamo salutare. Io non so come ringraziarti per questo regalo che ci hai fatto, preziosissimo, e sono certa che tutto il nostro network avrà apprezzato le tue parole e i tuoi messaggi che condividiamo, come sai, da sempre. Ma figurati, guarda, sono io che ringrazio voi. Facciamo in bocca al lupo a questi finalisti e ci vediamo alle 5:30 allora. Ci vediamo alle 5:30, perfetto. Ciao. Grazie. Grazie, ciao ciao ragazzi. Ciao.